Vedi l'effetto, Nicola? Nicola, guarda su, vedi che effetta Qua siamo nella sala Guarda Vedi che guarda nel cinema Oddio Guarda su Guarda su Guarda il gancho Guarda Ma hai una sottostra Ah, hai una fobia Vedi l'effetto Vedi l'effetto Guarda adesso, adesso è bello Guarda su Guarda su Guarda su Guarda quando si sta tringendo Quindi dopo Vedi che ti chiami addosso Non lo sai Ciao bella Eccoci qua E' finito